Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale, signor Grinch. La tua guancia è così? Sì, lo so. Bellosa. No. È un canto. Fecchida? È brufalosa? No. Tiepida. Se calore sale al cuore A Natale, amore, tu avrai Se il tuo cuore prova amore E tu la pace conoscerai Il Natale non è lontano Se per malo ci prendiamo Se piano piano in un rondo Cingiamo tutta chi non sa Anche se ti sento strano E presto mi capirai Se nel cuore verrà l'amore Tu il Natale scoprirai E così regali e le cornie Il Grinch riportò E proprio lui in persona Il loro stacchino affettò Sììììììììììììgao Chi mangia il vento io? Sbagliato! Me lo faccio io! Grazie per la visione!